Nel corso del Settecento il bastone da passeggio iniziò a farsi strada nell'uso comune. In quel secolo infatti la spada, fino ad allora molto utilizzata dai nobili quale segno distintivo del loro rango, cominciò a essere sostituita da questo oggetto. A Venezia il bastone divenne parte integrante del listone in piazza. I listoni erano quelle porzioni di selciato posizionate generalmente al centro dei campi, prima dell'intera opera di pavimentazione della città, che permettevano lo struscio, lontani dal fango, ma soprattutto ben davanti agli occhi di tutti. Il bastone faceva parte della cosiddetta camminata con stile. Molte delle impugnature divennero veri e propri gioielli da esibire. In tempi antichi il bastone fu anche simbolo di comando. I capitani da mar della marina veneziana ne avevano uno corto che simboleggiava il potere che era stato loro conferito. Il doge, invece, pur avendo un bastone tra le sue insegne, non veniva mai rappresentato con questo simbolo.